Voce, voce, vogliamo buoni tassi, vogliamo buoni tassi, vogliamo sentire la nave, Rubasti, non piace la costa, è Damasti, come stai Angelo? Beh, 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 Rubasti, la vostra costa è Damasti, la domina del loro, sempre voi, sempre voi, sempre voi, sempre voi, sempre voi, la domina del loro, sempre voi, sempre voi, sempre voi, sempre voi, sempre voi, sempre voi.